E che più povera d'ogni ostelme, assai più cara son pastore, poi col mio gregge vo su per i monti, passo nei boschi presso le fonti e canticchiando sulle ticelle. Guardo le agnelle, son pastore. Si è spento lunedì 5 novembre a Castello Vincenzo Franceschini, lasciando un vuoto in tutta la comunità tesina dove era ben voluto e amato da tutti. Vincenzo era nato il 18 maggio 1921 da Anselma Dorigato e Arturo Franceschini, nomi che poi avrebbe dato anche a due dei suoi figli, in una famiglia numerosissima come si usava un tempo. Da allora ha sempre affrontato la sua non facile vita con ottimismo ed allegria, dote quest'ultima che ben sapeva trasmettere a chi gli stava attorno, anche nei momenti difficili come quelli della guerra, che l'ha visto soldato in Africa orientale e su cui più di una volta amava scherzare, ricordando di quei tragici avvenimenti solo gli aneddoti più curiosi, come quella volta che con un sol colpo riuscì ad abbattere un aereo amico, ricevendo per questo anche i complimenti del pilota tedesco che aveva colpito. Da quell'esperienza ritornò con una grande repulsione per tutte le armi ed ogni forma di violenza. Vincenzo era così, solare e spontaneo, e noi vogliamo ricordarti così, amico caro, con l'inseparabile toscano in bocca, spento e riacceso decine di volte. Provetto ballerino nel gruppo folcloristico di Castello Tesino, ha da sempre partecipato alla vita associativa della valle. Amava girar per funghi, che insieme al canto e dal ballo erano le sue grandi passioni. E poi il teatro. Recitare gli veniva spontaneo e diventò ben presto una colonna portante della compagnia teatrale San Giorgio. Ma prima ancora, insuperabile testimone, Nane Narò, nei tanti processi al Conte Biagio del Carnevale Tesino. Sempre scherzoso anche nella malattia, che da qualche tempo l'aveva allontanato dalle scene. Caro Vinci, speriamo che anche lassù tu possa infondere l'allegria e la serenità che sei riuscito a regalare a noi e per cui ti ringraziamo. E per una volta, ricordandoti, lasciaci essere tristi, con le lacrime agli occhi, non per una delle tue spassose storielle, ma per il vuoto che hai lasciato nel tuo amato paese.